Dai costoni delle vigne venivano panieri di stagione, erbe nostrane e di sapore amaro. Entravano i goffi contadini e le giumente, i vinaspri abboccati di muscatiedda e sorbe, i soprannomi e i sarmenti, le fascine di bosco, gli odori di basilico e di menta, gli annodati maccaturi di sedano e formaggio. Entrava la cultura della madia e delle foglie, l'aria silvana e le amarene ad inghirlandare gli ispidi capelli ai fauni delle ringhiere. Venivano così le viscelette a frotte ad intrecciare le ceste della festa, a preparare i cinti e il grano giallo sugli altari. Nei giochi di rione e fuori porta sentiamo di poter parlare col padre e con la madre, di ritornare al cuore antico, ai ventricoli di sole e ragnatele. Abbiamo ora bisogno di ridere sui fatti rotti sotto il muraglione, di soffermarci ad ascoltare il brontolio incessante del mulino che macina gli anni di San Gerardo immobile. Ora vorremmo di nuovo camminare sulle canzoni delle fanciulle per via meridionale. Ora chiedeteci chi scola, tutti i santi. Risponderemo ancora non sosta i e sta la vecchia, mentre s'accosta il buio alle imperterrite voci della sera. Ora raccogliamo una delle storie del teatro città, della città microcosmo, nei suoi spazi angusti, nei suoi gesti e nei suoni del nostro più intimo comunicare, nel modo di tramandare tra porte e famiglie il desiderio di vivere e di voler vivere, il rammarico di dover morire. Città dai fragili confini tra cinta urbana e campagna. Ecco perché il discorso, penetrato da Porta Salsa e da San Luca, ha dimorato nelle case, ha operato nella piazzetta e nel vicinato, tessendo il trafelato sentimento del nostro imbastito racconto.